Benvenuti nel nostro canale, prima di iniziare, iscriviti e metti un mi piace. Grazie. Una tragica notizia ha colpito la famiglia di Robert De Niro, meno di due mesi fa, l'attore aveva annunciato sorprendentemente di essere diventato padre per la seconda volta, ma adesso deve affrontare un grave lutto. Il nipote di 19 anni, Leandro De Niro Rodriguez, figlio di Drena, che De Niro ha adottato quando aveva nove anni, e dell'artista Carlos Rodriguez, è morto improvvisamente. La triste notizia è stata condivisa da Drena stessa tramite un post straziante su Instagram, senza però rivelare le cause del decesso del figlio. Nel post si legge, Mio bellissimo dolce angelo, ti ho amato incondizionatamente sin dal momento in cui ti ho sentito nel mio grembo. Sei stata la mia gioia, il mio cuore e tutto ciò che è stato puro e reale nella mia vita. Nel toccante messaggio sui social, la figlia di Robert De Niro prosegue dicendo, Vorrei essere stata io al tuo posto. Non so come vivere senza di te, ma cercherò di andare avanti e di diffondere l'amore e la luce che mi hai mostrato essendo mia madre. Sei stato amato e apprezzato così intensamente, avrei voluto che l'amore da solo potesse salvarti. Al momento, non è ancora arrivato alcun commento ufficiale da parte del nonno Robert De Niro, del quale il nipote Leandro aveva seguito le ormi nel mondo della recitazione.